Prisa. Silenzio. Ho detto silenzio. Più veloci. Calma e sangue freddo. Calma e sangue freddo. Calma e sangue freddo. Calma e sangue freddo. Sullivan. Sullivan! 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 Sh-sh-sh! No! 5, 6, 7, 8 Siamo qua! Ma è consentito? Certo, scopettone! L'unica regola è non farsi catturare! Che state combinando? Hanno detto di non farsi prendere da lei! Ma l'hanno detto come! Salto, andiamo! Ce l'abbiamo fatta!